Sì, qui si vede bene, qui ho la foto qui ma... Fai la foto qua, ecco la foto Una volta si andava fino a su, sai giù, una volta si andava fino a su al cappello Su, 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 su a te Signore, a su, mi piangono, ci vanno presa una sola corona? No, per motivi di sicurezza Perché c'è il castellino? No, per attentati